Sì, sì. Qual è? Londra. Proprio Londra, Londra. La sposa, hai nemmeno fatto? No, no, no. Oggi è Londra, davvero, il clima è quello, lo sposo è uguale. Però, Walter... Calvini, a me non ti è venuto per uno sportello? Ma chi sa com'è quello... Ma ho visto bracci così coi peloni... No, la vostra è bella, no.